Fico, che fico, che sei! Anzi, fico, c'è fico in città! Una mia amica musicista mi ha girato il link al concorso per fare la sigla di Fico. Mi sono immaginata tutti i ricordi dei miei amici che c'erano stati, con famiglie, da soli. Mi sono immaginata qualcosa che avesse molto a che fare con i bambini e con le famiglie. Sono andata a letto, il giorno dopo, alle sei del mattino, che non è un mio orario, mi sono svegliata, che mi canticchiavo un motivetto in testa. Fico, che fico, che sei! Io stavo dormendo, realmente, ho preso il telefono, ho registrato questa cosa, mi sono riaddormentata e mi sono risvegliata poi dopo un'ora. E quando ho ascoltato il telefono, ho detto, ma dai, ma questa è la sigla! L'ho fatta e l'ho inviata, ho partecipato al concorso. Loro qui a vedere che cosa succede. Fico, c'è fico, lo sai! E poi ho aspettato l'esito, fino a quando il produttore di Music Academy mi ha chiamato e mi ha detto, guarda che sembrerebbe che la tua sigla è ripetita. Fico, che fico che sei!